Ho preso il piccolino e sta urlando, forse ha paura che me lo mangio, piccolino, mamma quante bucci amore, piccolino, bello, bello, arrabbiatissimo, pieno di bucci, picco, provi a mordermi amore, bello, per un pello ti ho preso, un pello, un pello, un pello, un pello, è stato proprio una bottarella di fortuna in mezzo, fai vedere le orecchiette, che sporche, ora ci puliamo però, aspetta che prendo tutto, no, non ti spaventare, no, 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 prendo solo le salviette, che ti ho fiocchi, no, ora no, no, amore, no, non ti spaventare, amore, non ti succede niente, no, no, piccolino, non faccio niente di amore io, poco di pulizia, ora facciamo amore, poi ti metti in gabbietta, mangi con la pappa, vedi che ti dicono, non avere paura, non ti fa del male, Daniela, stai tranquillo, hai visto, che ti sta dicendo Lisa, stai tranquillo, a me mi hanno salvato, non ti faranno del male, ti puliscono tutto, ti cacciano le pulcette, ti permetti, eh, stai tranquillo, piccolino, tutte le orecchiette zozzette ci abbiamo, eh, bello, amore, quanto ti sei sbattuto nel trasportino, eh, piccolino, bello, amore, tutto zozzino, eh, tu tutto bianco, sei che rischiavi là col sole, amore, eh, col sole rischiavi che ti bruciavano le orecchiette, ti veniva qualche tumore, amore, eh, lo sai tesoro, eh, però non hai acari, per fortuna, era solo sporcizia esterna, meno male, amore, bravissimo, mi sa che è più difficile la sorellina di te, eh, bello, amore, la pulizia, un pochettino di pulizia, ora ci prendiamo l'antiparassitario, sì, con questa boccuccia bella aperta che mi vuole mordere, proviamo questo musino, un pochettino di micosi sul musino, già ce l'hai, eh, sì, sì, un pochettino di micosi già c'è, si vede, da un lato soltanto, ora lato e peggiamola, bruciamo subito, subito, con la cucina, guarda quanto ti sei sbattuto, ma stupidino, stupidino, è stato un puro caso che sono riuscito a prenderti, eh, quanto sei bello, tutto bianco, i piedini, tutti zozzi, tutti zozzi ce l'ha, tutti zozzi, tutti zozzi ce l'ha questi piedini, eh, tutti zozzi questi piedini, bello, come Zina, come Zina, è un fratellino di Zina, tutto bianco, quanto è bello, ora dobbiamo prendere la mammina, sì, sì, pure la mammina dobbiamo prendere, Titi, eh, sei cresciuto da quando ti ho visto, la prima volta, eh, sei cresciuto, Titi, sei cresciuto davvero, sei cresciuto, mannaggia, non siamo riusciti a prenderti subito, questi bei piedini, ora li piegiamo tutti, tutti quanti, questi bei piedini, vediamo il stesso, maschietto, maschietto è lui, maschiettino, no, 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 maschiettino è lui, maschiettino, cacciamo la micosi, amore, puoi vedere la micosina, su musino, col nerino e micosi, ora lo cacciamo, no, non mordere, non mordere, non mordere, bravissimo, bravo, ecco qua, la cacciamo tutta, questa micosina brutta, ecco qua, aspetta che la ripassiamo, non mordere, non mordere, buono, amore, ci dobbiamo ancora prendere il vermifugo e l'antiparassitario, amore, sei buono tesoro, buono, che dobbiamo cacciare questa micosi, prima che ti cammina e ti invade, piccolino, guarda l'occhietto qua, ti sei ferito, dobbiamo mettere subito il suro l'anno, prima che ti parte qualche micosi, pure nella ferita dell'occhio, ormai sappiamo queste cose, abbiamo fatto 200 miliardi di volte, amore, no, amore, no, no, poi ti passa, poi ti passa, amore, questa voglia di mordere, speriamo, speriamo che ti passa, piccolino, ecco qua, abbiamo tolto tutto questo nerino, che era incollatissimo, questo schifosissimo nerino, ecco qua, meno male che non hai gli acari, le orecchiette sono belle pulite, bravo, amore, qua pure è sbattuto un pochino, mannaggia, ma quanto hai sbattuto, ti sei dimenato in tutti i modi per scappare, eh, in tutti i modi ti sei dimenato, eh, un bel maschiettino, guerriero, guerriero e combattivo di io sono, guerriero e combattivo, guerriero e combattivo, guerriero e combattivo, non ti possiamo fare manco una foto così, però, che fai così se è bruttarello, bello, guardati, guardati che sei bello, che sei bello, amore, eh, è bellissimo, eh, bello con questo testolino, piccolino, amore, facciamo il massaggino, eh, quanto hai sbattuto, amore, per farti magra, eh, ora ci prendiamo la piccolina e ammazziamo subito tutte queste pulci, pulci e vermi, così domani troviamo gli spaghetti, facciamo la pasta e la pastina, è vero, amore, eh, la pasta e la pastina, la pasta e la pastina facciamo noi, ora prendiamoci subito la pillolina, apri bene, ah, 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 molla la pinza, ingoia, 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 bravo, bravissimo, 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 la notte mentre si savi belloriti, amore, l'aspettare i gatti, amore, lo sandoro di nasce, pelle, per fai,